Bene, allora si prova a andare tutto bene, ma in realtà va bene uguale, finché c'è benzina c'è speranza Nel senso che le indicazioni sono iniziate a sparire e noi non sappiamo dove siamo Siamo in un fazzoletto di terra tra la Germania e la Polonia Esattamente Ma non abbiamo la minima idea di dove stiamo andando E niente, continuiamo finché la macchina va E niente, ci vediamo dopo, speriamo di aggiornarvi con buone notizie Tio Paolo, l'erba cresce E vabbè